La primavera. Oh splendori e odori, come ridono i prati, che albe si odono. Nel mio dormiveglia mattutino mi mette di malumore un indiavolato cinguettio di bambini. Alla fine, senza poter dormire più, lascio disperato il letto. Allora, guardando fuori dalla finestra aperta, mi rendo conto che chi fa chiasso sono gli uccelli. Esco in giardino e canto grazie al Dio del giorno azzurro, libero concerto arioso e senza fine. La rondine arriccia capricciosa il canto nel pozzo, fischia il corvo sull'arancia caduta di fuoco, il rigogolo chiacchiera sulla quercia, il verdone ride lungamente sulla cima dell'eucalipto. E sul pino grande i passerotti discutono disordinatamente. Oh, com'è questa mattina! Il sole sparge in terra la sua gioia d'argento e d'oro. Farfalle di 100 colori giocano da tutte le parti, tra i fiori per la casa, ora dentro, ora fuori, sulla fonte. Ovunque la campagna si apre a rilevazioni, in scricchiolii, in un fermento di vita sana e nuova. Sembra d'essere dentro un grande favo di luce, come l'interno di una immensa e calorosa rosa accesa. Il pozzo, Platero, che parola profonda, così verdabuia, così fresca, così sonora, sembra che sia la parola che perfora, trasforma la terra oscura fino a raggiungere l'acqua fredda. Guarda, il fico adorna e distrugge il bordo del pozzo. Dentro, a portata di mano, si è aperto tra i mattoni di verde rame un fiore azzurro dall'odore penetrante. Una rondine ha più sotto il nido. Poi, dietro un portico di erba ombrosa, c'è un palazzo color smeraldo e un lago che, lanciando una pietra nella sua immobilità, ringhia e si arrabbia. E il cielo, finalmente. Allegria. Platero gioca con Diana, la bella cagnetta bianca che somiglia alla luna che cresce in cielo, e con la capra grigia e vecchia e con i bambini. Diana salta, agile ed elegante, davanti all'asinello. Fa suonare la sua campanella e fa finta di mordergli il muso. E così Platero, drizzando le orecchie a punta come due tronchi di un'agave, la spinge leggermente e la fa arrotolare nell'erba tutta fiorita. Platero per i bambini è un giocattolo. Con quanta pazienza sopporta gli scherzi, come si trattiene andando adagio, facendo lo sciocco perché non cadano, e come li spaventa mettendosi per finta a trotterellare all'improvviso. Chiari pomeriggi d'autunno, quando l'aria pura in ottobre rende più chiari e fini i suoni, e sale dalla valle un idillio di belati, ragli, risa di bambini, latrati, campanelle.